anche oggi non mi sono smentito. Dico, con l'ospite non mi sono smentito. L'ospite è alto, ma no 2-3 metri, no, più alto. Dico, non vi... ora non lo so se si riconosce, comunque chi lo conosce lo riconosce, chi non lo conosce fisicamente lo riconoscerà. Dobbiamo solo andare in onda. L'attesa mi snerva comunque. Sotto Acchi Talk torna puntualissima, con l'appuntamento che abbiamo fisso con voi, ormai non ci possiamo staccare, ormai siamo uniti, siamo legati, sapete che cosa? Dalla curiosità di conoscere ospiti, personaggi importanti della nostra Sicilia. Qualcuno dice più o meno importanti, no, importanti, più importanti. Oggi, l'ho detto prima, perché la curiosità, io lo so, la curiosità vi sta rosicando. A fianco a me, in doppio petto, e ve lo dirà lui il perché, c'è Francesco Russo Morosoli. Ciao Francesco. Ciao a tutti, ciao Edoardo. Allora, Francesco, molti mi dicono, tu conosci il programma, no? Sì, conosci? Certamente. Molti mi dicono, sai, vorrei venire, ma un pochino ho paura, mi scando, ma non è vero, no? C'è da avere paura? Sì. Sì, molta paura. Francesco ha capito qual è lo spirito della trasmissione. Cosa dire, Francesco? Tu prima mi parlavi del doppio petto, no? Sì. È elegantissimo, ragazzi, è elegantissimo. E mi fa, sono venuto a bottone, ma raccontalo tu perché me l'hai raccontata bene. Dice, oggi l'ho voluto mettere perché... L'ho voluto mettere perché tornando da 20 giorni in Cina, dove ho visto spiedini di cavallette, insomma zuppe di vermi e quant'altro, ho perso 3 kg e questo vestito non mi entrava più, per cui adesso mi entra e quindi ne voglio approfittare prima di riprendere questi 3 kg. Perfetto, allora quindi noi cosa suggeriamo? Diete, palestra, no, 2 volte l'anno in Cina e siamo a posto. 6 kg e siamo in forma. Allora Francesco, io ti ricordo alcune nozioni, regoline del nostro programma. Tu hai diritto ad una sola bugia, ne puoi dire solo una, va bene? Alla fine questa bugia ce la giocheremo con le armi bianche, cioè sceglieremo un gioco. Noi abbiamo qua Guglielmo Tell, abbiamo il bowling da tavola, il ping pong, il canestro. Se vinco io, mi dici la bugia. Se vinci tu, la bugia uscirà di qua con te. Noi non la vogliamo sapere. Benissimo. Perché mi pare giusto. Posso procedere? Sicuramente. Allora io procedo con le domande e rompighiaccio, va bene? E loro non parlano nella trasmissione, quindi sai, non cerchiamo conforto, non te ne ruolo, assolutamente. Beh. Domande rompighiaccio, sono le 3 così, quelle che facciamo diciamo a tutti. La cosa di cui ti sei vergognato di più e non mi puoi rispondere di niente, non mi sono vergognato di niente perché una cosa nella vita da quando siamo nati ad oggi di cui ci siamo vergognati, fosse anche la pipì addosso quando eravamo piccolini, ci sarà. Sei orgoglioso di cosa e non mi puoi rispondere di tutto, perché una cosa in particolare ci sarà che ti rende orgoglioso, e se potessi tornare indietro cosa rifaresti, ma non mi puoi rispondere, rifarei tutto. Va bene? Andiamo per ordine. Okay. La cosa di cui ti sei vergognato. Sì, ci sono talmente tante, dico... Una. Quella che si può dire, Quella che sì. No, non si può dire. Non si può dire? Sì, ma possiamo tagliare poi qualche cosa. Tagliamo pure la, casomai la tagliamo, non ti preoccupare. Vabbè, andiamo avanti. Se te la ricordi, di cosa sei orgoglioso? Ma sono orgoglioso, diciamo, così per un attimo siamo seri, della realtà che è riuscito a creare mio padre e che adesso io immeritatamente porto avanti. Ma perché, sai, certe volte tutti i figli dicono, diciamo, quelli che abbiamo ereditato un qualcosa, chi è figlio d'arte, chi è figlio di imprese, immeritatamente, ma no, poi forse alla fine i nostri genitori hanno deciso di metterci al mondo, no? Quindi ci siamo meritati anche quello che hanno fatto loro, poi secondo me tu la porti avanti e meritatamente. Questo è un parere mio personale, troppo buono, ma stiamo uscendo dal format della trasmissione, no, così siamo troppo seri. Aspetta, se potessi tornare indietro cosa rifaresti? Dunque, se potessi ritornare indietro, cosa rifarei o cosa non rifarei?
Edoardo, chi te dire? Ma magari cioè, mi affrontare che pigliai i rui a scuola, cioè quella cosa parte da molto ma se non c'è niente, non ti preoccupare, è questo, il mood è questo. Ma tu quelle rompighiaccio perché sono esistenziali, cosmiche e abbracciano tutto l'universo, diciamo? Guarda, perché quelle esistenziali ti servono poi per poter affrontare quelle che sono quelle molto più ironiche, molto più... Quella ti ricordo che ho una sedia scomoda che è la tua, questa è più comoda della mia, quindi c'è la... Però puoi fare una cosa, se tu ci vuoi pensare, noi sai che facciamo? Ci vediamo... Ti faccio vedere le loro interviste fuori, proprio un minuto, tanto per... ce le vediamo perché loro parlano fuori, fanno il Vox Populi e poi tu ci pensi e mi dici, sai, ci ho pensato, o durante il caffè, qua non abbiamo premura. Benissimo. Guarda che sono bravi. Io sono l'uomo che scalerà i monti, io sono l'uomo che colonizzerà le terre, io sono... Un cretino! Un cretino sei! No, ma che stavi facendo? Stavo giocando con la terra dell'Etna. Non vuoi saperne niente di lavorare, vero? Andiamo, va. La terra dell'Etna, Barbara, però, scusa. Andiamo. Tu come ti senti? Come ti senti quando l'Etna è in attività? Beh, bene, perché è una cosa bella anche da vedere, no? La nostra Etna, Sicilia. È bella da vedere, giusto? Sì, sì. Quindi tu dici piove la terra, è bella da vedere, mi lavo la macchina, piove la terra, è bello da vedere. sono magari comunicano a poliziari. Capito? Certo. Quindi ci sono i pro e i contro. Tu sei uno di quelli che lava la macchina e poi piove la terra? No, io non la lavo completamente. No, io non la lavo. Non la lavi? No. Così evitiamo direttamente, andiamo a tagliare il problema alla base. Infatti, bravo, esattamente. Amiamo la nostra Etna, però quando piove la terra e stiamo ore e ore a spazzare o terrazzo, su balconi, c'è qualche bestemmia, qualche lamentela, qualche... Devo dire che non sono di qua, di conseguenza ci prendiamo solo il bello essendo abbastanza distanti. E allora te lo dico io, succede questo. Oppure mi lavo la macchina e che succede? Vabbè, questo capita penso ovunque, quantomeno piove sabbia, quindi diciamo siete un po' più sfortunati con la cenere. Bravo, esattamente. Però Però è bella. anche come ecosistema penso che ce lo invidino in tanti. Infatti, bravo. Abbiamo i migliori vini della Sicilia in certe zone, quindi qualcosa farà. Bravo, esattamente. Etna, croce e delizia. Tu temi le sue eruzioni, come vivi quando l'Etna è attiva, quando l'Etna è in movimento, come te la vivi? Temere no. Vabbè, dà un po' fastidio la cenere, penso che a tutti i cittadini dà fastidio. Bravo, esattamente. Però temere non penso, dai, sono diciamo più positiva, non penso in qualcosa di catastrofico. Infatti, bravo. Un saluto a Sottacchi Talk. Ciao a tutti! Una buona serata da Catania, sempre Sicilia. Bravo, esattamente. Te l'avevo detto che erano bravi, che parlavano tanto, però ora lo vedete cosa esce da qua. Allora Francesco, andiamo a noi. Io ho qua 3 domande che ho preparato per te, no? Perché diciamo che ho sfrugugliato un po' nella tua vita professionale più che privata, perché insomma da quello che ci arriva, no? Se no ci dovevamo sedere e parlare. Tu puoi sceglierla, a oscuro però. Hai preferenze sull'ordine? No, vado io? Vai tu. Allora, scelgo. Allora, questa è una domanda che io facendola a te la faccio a me stesso. Nel senso, noi non siamo alti e noi purtroppo apparteniamo a quella categoria che a suonare il citofono si devono mettere sulle punte e va bene così. Vuol dire che siamo dotati di altre... Allora questa, tu che come me sei un diversamente alto, perché io mi definisco diversamente alto, con quale frase o con quale massima, io poi ti dico la mia, eludi la tua altezza o non altezza? A, io ti do le 3 opzioni. A, Vediamo. il vino buono sta nelle botti piccole. B, sono basso ma piaccio. C, meglio 10 centimetri in meno, ho un po' di cervello in più.
Se vuoi c'è anche la D, che qua non esiste, la puoi dire tu. No, va bene, la C mi va benissimo. Quindi meglio 10 secondo te? Te lo dice uno che si è sentito dire di tutto, cioè 1 metro e uno sputo, 1 metro e una banana, 1 metro e 80 voglia di crescere, insomma... A mia mette una cazzusa, insomma, un po' di sughero. Dico, per cui... insomma, va benissimo. C'è anche chi diceva dopo 1,70 m è tutta bestialità, però dico, cioè... non l'avevo mai sentito. No, lo dicevano i nostri nonni. Ah sì, quindi io sono appena sotto, poco sotto il 1,70 m, ma proprio poco, è questione di millimetri, quindi ma difendo. Sì, perfetto. Ci difendiamo. Allora, dopo il 1,70 m, come dicevano i nostri nonni, noi non ci perderemo mai, è tutta bestialità. Chiaramente non facciamo tutta nel buon fascio. Certamente. Ci saranno gli intelligenti del 1,71 m, no? Assolutamente. Ce lo auguriamo. Allora, quindi la C, io pure sono per la C. Sì, perché certe volte rispondono, sì, è vero, per suonare il citofono devo alzare le punte. Mi devo alzare sulle punte, però a me non ci arrivo a pensarlo, questa è la mia cosa, no? Ho questa cosa. Andiamo alla seconda domanda, questa è bella anche, e sai, sarebbe facile dire, parlare dell'Etna con te è come parlare di casa, no? Però a me viene in mente che con 100 milioni di cose che una persona come te può fare, si concentra su quello che fa. Quindi da dove questa cosa proprio della funivia, no? Dell'Etna, questo grande servizio, perché poi non è che è una cosa così. Perché tu sei fondamentalmente innamorato del vulcano. B, per far godere ai turisti e non delle bellezze della tua Sicilia, della tua montagna, della tua Etna. C, frequentatore da sempre assiduo di Mamma Etna, hai pensato invece di prenderlo ogni settimana la funivia, ma accatto. No, la risposta sicuramente è quella A, è l'amore che mi ha trasmesso mio papà, che ha cominciato ovviamente prima di me, e quindi è stata una cosa, diciamo, trasmessa da mio padre. Quindi la lettera A è la risposta più azzeccata. Senza dubbio. Poi da là chiaramente... E anche quella politically correct, ti posso dire che è la B, che è quella che faccio fruire e buschiamo soldi. Ma perché no? Cioè, diciamo che la B è una conseguenza dell'A. Perché poi uno dell'amore, di necessità poi ne fa virtù, quindi certo. poi uno dell'amore ne fa, in questo caso, business si può dire. Insomma, ma guarda, quando uno riesce a fare della propria passione un business, dico, accentrato. Ma io dico sempre, noi il lavoro ce lo siamo scelti e quindi in ogni caso di qualche cosa dobbiamo vivere. Se nel frattempo che viviamo bene, facciamo godere la gente di quello che facciamo, meglio ancora, no? Certo, una cosa... Allora, ora questa è bella, questa non la sa nessuno, questa per formularla, guarda, ci sono stato... Prima volevo partire con la cosa della buona forchetta, no? Poi ho detto, non dico che è banale, ma voglio dire, poi mi hai anticipato, ho fatto che stai in Cina, quindi a maggior ragione non te la faccio, e ti dico, tu hai anche hai avuto e hai una grande passione per l'editoria, perché nasconderlo, quindi è una cosa che ti affascina, che ti acchiappa, che ti ha preso. Tu hai avuto uno slancio anche verso la televisione, cioè tu proprio hai fatto una TV, hai creato un canale, hai un marchio, eccetera eccetera. Ora, tu posso capire, no, Cina si slancia, no? Però la televisione, mi compro la televisione. Perché hai voluto provare nuove emozioni, cioè il brivido di avere la televisione. B, quando la sera ti ritiravi e facevi dall'1 al 30, non trovavi una cosa interessante, dici ora ci penso io. C, una sera a tuo figlio gli si era rotta la televisione e ti ha detto papà me la compri la televisione, tu di cassa riasti per non sbagliare, hai comprato, proprio hai fatto una TV. La C sicuramente. Lo sapevo. Ma com'è andata questa cosa? Ma è andata che il mio gruppo aveva bisogno di diversificazione, e quindi così come la cerco sempre in continuazione, e quindi avevo pensato che era un buon momento per mettere in campo una TV, aprire, insomma, anche se l'editoria soffre, come sappiamo, insomma, la raccolta pubblicitaria ha le sue difficoltà, però uno se deve investire nel momento in cui c'è la difficoltà,
Certo, poi è proprio- dico, altrimenti poi l'investimento viene caro, fra virgolette, no? Allora. Se tu investi su una cosa che già va bene, su un settore che va bene, e poi l'affare non lo fai. Ragazzi, per gli imprenditori che si lanciano, no? Che dovete investire quando il momento vi sembra sbagliato, no, è il momento giusto, quando c'è la difficoltà, è vero, è là, è là. Ora Insomma, facciamo... un famoso imprenditore gli hanno chiesto, ma lei come ha fatto a fare tutti questi soldi? E lui ha detto, ma è stato molto facile, quando tutti vendevano io compravo e quando tutti compravano io vendevo, che sembra una banalità, ma è reale al 100%. No, ma poi mi viene da dirti, sai, dice, quello ha scoperto, ha aperto il rubinetto dell'acqua calda. Sì, ok, siamo d'accordo, ma bisogna individuare il momento giusto per aprire il rubinetto dell'acqua calda. Ci scoprivo l'acqua cauda, no, ma ci vuole anche il momento giusto. Vabbè, c'è il fiuto nelle cose. Va bene, mi sembra, queste erano le 3 domande proprio di chi dà pazzesche. Pazzesche. Allora, senti, ora io, siccome la regia oggi me l'ha proposto, io non te lo faccio, io prima te lo faccio leggere. Il domandone. È il domandone, mi hanno detto c'è il domandone, tu vedi se tu puoi decidere se lo vuoi fatto o no. Tu decidi, aprilo, Posso aprirlo? Leggilo, sì, leggilo. Non è c'era laccato, perciò si sapeva prima. Perciò si sapeva. Certo, pazzesco. Io direi... No, guarda, non lo so se ce la faccio a sopportare una cosa di questa. Benissimo, va bene. Allora io rispetto Sì. il tuo... Grazie, il tuo Edoardo, sei stato veramente che... Lo rispetto, Grazie, guarda, perché grazie. non tutti riescono ad interpretare, non tutti potrebbero rispondere al domandone, quindi rispetto il tuo no. Facciamo una cosa, poi ve lo dice, poi però ve lo sveliamo. Facciamo una cosa, io ti offro un caffè. Ti offro un caffè, ci prendiamo un caffè, poi scegliamo le armi, Ok, ci vediamo un Vox Populi e ci sfidiamo al gioco. Benissimo. E vediamo se c'è stata in tutto questo una bugia. bene. Te la accolli come si dice a Catania? Ma accollo. Sa accolli. Caffè. Niente, non lo posso corrompere, cioè è incorruttibile, Carusi. Io ho detto ti vuoi mangiare qualcosa? No, non è possibile. Stai dicendo che avessi 3 kg, mi fa. Io ci riprovo davanti a voi. Guarda che quella alla ricotta non la può perdere, Va bene, dopo senz'altro, sicuramente. Dopo perché poi lui esce da qua, ho mangiato la colla, ricotta. Io sono fresco, sono dialecci, non è che ti pare. Metti in dubbio, bar di altissimo livello. Il caffè te lo prendi, te lo sorseggi? Dopo? sorseggiamoci il caffè. Sorseggiamoci il caffè, dai, io quella l'assaggio. E nel frattempo mi viene spontaneo chiederti, perché avevo letto tutta la storia, ero partito da lontano, no? Ed è una storia affascinante quella della tua famiglia. Comincia nel 500, tu mi hai detto? 550, Nel sì. 550. E mi ha incuriosito che nella tua famiglia c'è uno scienziato, Gioacchino. Ah? Sì, il nonno di mio papà. Ma scienziato, ma lui qual era la sua specialità? Perché poi uno scienziato, ma c'hai una specialità, come cuoco, sono cuoco, ma c'hai una specialità, no? Tu la sai oppure? Sì, la so. Allora, tanto che mio padre si lamentava sempre perché diceva, ma come, ho con mio nonno che ha inventato il periscopio per i sommergibili, la prima macchina fotografica a colori del mondo, il navipendolo, la vasca a pareti elastiche che era allora questo bisnonno era ammiraglio generale della Marina e sottosegretario di Stato alla Marina. Gioacchino Russo. Il nonno di mio papà. E quindi ha inventato tutte queste cose. Il navipendolo ha preso anche un premio internazionale a Londra, la vasca a pareti elastiche simula il moto ondoso, insomma fino a quel momento le navi dovevano essere realizzate per vedere come si sarebbero comportate in caso di tempesta, mentre con questa vasca si superava la costruzione e si abbattevano i costi perché si vedeva con la riproduzione del moto ondoso, per cui mio padre si lamentava sempre, diciamo, perché i brevetti poteva campare di rendita, invece ha dovuto lavorare perché il bisnonno era scienziato ma non era tanto bravo, diciamo. No, ha brevettato perché poi i suoi cognati morosoli, che invece erano più svegli, più imprenditori, hanno fatto una società con lui, hanno fatto i brevetti, però diciamo che poi i frutti non sono arrivati, per cui mio padre si lamentava di questa cosa, che ha dovuto lavorare tutta la vita. Ragazzi, prendetevelo il caffè. Sai cosa stavo pensando? Mentre tu elencavi quello che aveva fatto il nonno di tuo papà,
Sì. Pensavo, ma allora veramente, forse quando diciamo indegnamente è una cosa inconscia, no? Perché praticamente hai inventato la prima macchina fotografica a colori nel mondo, cioè ragazzi, vi rendete conto? La dobbiamo al nonno russo, lo dobbiamo questa al nonno cosa. russo, sì. Hai detto anche per i sommergibili? Il periscopio. Il periscopio per i sommergibili, cioè se i sommergibili hanno il periscopio, hanno avuto il periscopio, per nonno russo, cioè uno c'ha bene spontaneo dire indegnamente, no? Direi. Però se il paragone è questo ci sta, voglio dire. Sì, se sì. poi nell'evoluzione della vita uno si dedica ad altro, gli eredi si dedicano ad altro, come lo fai tu, allora va bene, dai, non è indegnamente. Senti Francesco, io te lo dico, ora noi due dobbiamo fare una cosa indegna, vedi? Una cosa di cui ci vergogneremo quando ci intervisteranno una volta, una prossima volta, di cosa ti sei vergognato nella tua vita, di quello che stiamo per fare. Allora tu mi devi dire come mi vuoi sfidare. C'è canestro, tiro con l'arco, ti volevo fare con le pezze, perché tu con la pezza pietre dell'Etna, diciamo. Con la pietra dell'Etna, però poi penso, siccome il bersaglio è sempre lui, non mi pare una cosa. Il bersaglio è lui? Il bersaglio è lui. Allora i pezzi non. Facciamo pallacanestro allora. Facciamo pallacanestro, non l'abbiamo mai fatto. Benissimo. E ti dirò che un po' da lui, perché anche io, sai perché? Forse è che nel mio inconscio volevo essere un cestista di quelli. Però ci sono i giocatori di basket più bassini. Guarda, c'è mio figlio che è bravissimo. Mio figlio che è alto quanto questo a 9 anni, comunque, è bravissimo. Bravissimo, no? Quando andiamo a Luna Park, sai, c'è il gioco del canestro. Un mostro. A mio figlio piace molto la pallacanestro, perché noi certe volte giochiamo, io quando sbaglio calcio mannaggia, quindi lui la chiama mannaggia, ma mio figlio ha 3 anni. Però ha una passione anche lui per il canestro. Vabbè, la facciamo una cosa, ci vediamo l'altro Vox Populi, perché loro sono in giro. Nel frattempo prepariamo il campo e poi faremo questa cosa indegna della pallacanestro. L'Etna, questa madre che domina la nostra città, mi dica un po', lei che rapporto ha con questo immenso vulcano? Allora, io sono nato a Catania, quindi anche se dal 1985 vivo a Torino. Voglio chiederle, non è stato quindi tra gli sfortunati che ha lavato la macchina e poi si è preso la terra dell'Etna? Come no, Di questi sfortunati. Ho una casa qua dove comunque mi sono trovato tutta la terra. Quindi è stata a spazzare giorni. Ma sicuramente, un terrazzino, 3 balconi e quindi ho dovuto spazzare. Beh, diciamo che quest'anno l'Etna non si è risparmiata in tal senso. E io racconto sempre che nei miei ricordi non c'era tutta questa terra. Una domanda al volo gliela possiamo fare? No, la tua poli, la domanda. Non avvistare mai, ma affronta. Ma ti come ti affronti? Ma non ti può affrontare. Ti chiedo una cosa al volo. Non ti affrontare. Dimmi solo l'Etna. L'Etna. Andiamo a cane. Ma tu hai paura? Quando l'Etna è in eruzione è una cosa che ti fa paura oppure stai tranquillo e te la vivi con tranquillità? Se no io sono moro ma contento, lo stesso. Però ti posso dire una cosa, ora tipo l'Etna, no? Ha chievuto terra, tu si a bicicletta. Non sei chi terra, sei chi pioggia, sei chi capo. Quindi l'Etna bella, ma un poco c'è un biscotto. Ecco, esatto, non lo volevo Vabbè, dire. ma rinunceresti? Cioè vorresti vivere in una terra senza Etna? No, Quindi in ogni caso la amiamo lo stesso. io la città la amo lo stesso, la mia città. Orgoglio catanese, io lo adoro già. Però ma affonno. Comunque l'Etna è la nostra salvezza veramente. Però quando piove la terra un po' rompe le scatole. Anzi. Dice meglio chi sta cauto, dice fin quando è terra accontentiamo lei sa meglio di me che quando l'Etna si dia ci sono risparmi secondo me di terremoti. Sì, esatto. Quindi amici accontentiamoci della terra, non vi lamentate sul lavate di macchine e poi piovate di l'Etna, ogni tanto se l'Etna fa di qualche questo. capriccio ci dobbiamo accontentare perché è giusto, ci dobbiamo accontentare. Da altre città catanese. Lei è un buon catanese, noi lo ringraziamo e un saluto a sotto a chi tolk e Edoardo Saitta. Grazie Edoardo Saitta, arrivederci. Un saluto a sotto a chi tolgo, un saluto. Buonasera Edoardo. Vedi che tu, un saluto a te. Ciao Grazie ragazzi. mille. Vabbè, lo facciamo rilassare fino a quando non siamo pronti. Io sono cattivo. Allora io sono giusto. Lui sta lavorando perché deve lavorare. No, è il gesto che non mi piace, diciamo, del. Capito? Ma lui è così, lui.
Che sembra quasi una minaccia. È una minaccia, o fai canestro, o prendi il canestro, oppure... Allora Francesco, ci siamo ripromessi che se ci dovessero intervistare o separatamente o insieme e la domanda sarà di cosa ti sei vergognato, sappiamo che il momento è questo, va bene? Okay. Ce lo ricordiamo insieme. Tiri prima tu, non era la bugia, scusami. La bugia, ora se io vinco tu mi dici la bugia. Ecco. Se mai tu l'avessi detta la bugia. Perfetto. Che sicuramente l'hai detta la bugia, solo che vabbè, se vinci tu, allora tu la bugia te la porti con te. Oggi a travagliare, che te la porti te. Poi io la incontrerò e dice salve, sono la bugia. Allora, Francesco, vuoi tirare prima tu o tiro prima io? Prima tu. Sono 3 tiri, va Sì, bene. sì, Allora, come ai rigori, che è avvantaggiato chi tira dopo. 3 tiri contro 3 tiri si dice. Ci siamo? Allora Vai. io ne faccio uno perché vi voglio, come dire, voglio fare il gradasso e lo faccio così e non lo... Per poco, No, per però, poco, cioè, per dico, poco. tu ti sei allenato di nascosto e non me l'hai voluto dire. Grazie, no, io non l'ho fatto. Lo sai cos'è che mi... sono le sue mani che un attimino le sue, per come... Ah, ma tiri sempre tu? 3 tiri, 100, No, 100 tiri, dobbiamo fare uno ciascuno, scusami, se no... il primo ospite che mi cambia le regole, prego, grazie. prego. Ecco, no, vai, ti vai. devi spostare perché sennò sei avvantaggiato. Giusto, Io lo tiro laterale. Giusto. Allora, anch'io lo faccio così, un po'... niente, però hai visto, te l'ho ridata subito. Però lui che porta il figlio a basket, Ecco. cosa sa? Che deve colpire la pallina che c'è disegnata lì. Hai capito? Allora ci provo anche io. Vai. Tac, Meno male, guarda. Non ce la capisci. Ci vado io. No, è da questa parte, Raccolgo io. Qua è. Oh, come si dire, come a miscani i cardi, hai visto? Avanti. Allora, siamo pronti? Vai tu. Vai. Esiste il pareggio qua, l'oltranza non esiste. Va bene. Anche perché sennò facciamo notte con le nostre. Voglia, e non me la sento nemmeno di falsare. Senti, io la femminile non ce la faccio. Io vado sempre così. Ce l'ho fatta! Ce l'ho fatta, ho fatto canestro. Puoi pareggiare. Guarda, mi levo, mi metto mi sto sentendo come Baggio ai mondiali col Brasile. Mi levo vecchio dopo, vai. Pareggio, ti voglio bene. Allora prendo la pallina, esco un attimo proprio, me ne vado, ritorno, perché questa è stata una sfida all'ultima palla, cioè nel senso all'ultima pallina, all'ultimo tiro. Allora la bugia a questo punto non viene svelata. So che stiamo morendo dalla curiosità di sapere sia qual era il domandone, sia qual era la bugia di Francesco Russo Morosoli. Però Francesco, prima o poi te la farò dire. Siamo qua. Vi verrai a ritrovare. Ma senz'altro. Faremo un'altra sfida, va bene? Con piacere. Allora noi vi salutiamo, ci vediamo prestissimo con Sotto Acchi Talk. Oggi è stata veramente una puntata per me a doppio petto. Ciao. Non c'era bugia, vero? Sicuro? Certo che c'era bugia. Ah, c'era la bugia. Ti ho detto che no, lei era la C. No, quella l'avevo messa. No, ma bugia no, non ce n'era. No, l'ho detta apposta quella di mio figlio, perché così poi tu mi dicevi qual era la bugia? Quella di mio figlio per la televisione, capito? Allora me l'ero studiata. La bugia, per dire la bugia, cioè dici prima. Certo. D'altronde le bugie si dicono bene o non si dicono, non c'è niente da fare. Va bene. Grazie, bella. Edoardo, grazie un sacco. Scusami per l'impaccio iniziale sulle domande, l'orgoglio, ma non sapevo veramente che cavolo dirti. Ci sta perché se... No, perché la trasmissione si è un po', diciamo, perché no, sai cosa c'è? C'è una cosa ancora più importante, che è l'autenticità del momento. Capito? Che è quello che la gente vuole vedere. Perché se no io, ora più tardi ho Mario Venuti, sta venendo Mario Venuti, se ci dico ripercorriamo la sua carriera, certo, giusto, perché tu mi racconti 2 minuti della tua vita e noi stiamo ad ascoltarti perché è bello, però l'autenticità è creata o dall'imbarazzo o dalla vergogna o dalla cosa, da un momento che fa il personaggio, quindi per me è andata benissimo. Grazie Edoardo.